Emilia! C'era una volta un mondo abitato dai colori. Ogni colore aveva qualità, caratteristiche, emozioni e realtà diverse. Il rosso aveva come caratteristica la vitalità. Il viola aveva come qualità la creatività. Il verde aveva come caratteristica l'attenzione. Il blu aveva come qualità particolare la sensibilità. Il giallo infine aveva come qualità l'allegria. Ogni colore era stupendo, aveva caratteristiche meravigliose, uniche, diverse, ma... E già, c'è sempre un ma in ogni favola. Ma perché hai buttato? Ehi, sto attento a dove metti i piedi, dove hai la testa? Ma le nuvole! Ma stai zitta, sei così bene a fare attenzione a tutto quello che mi ripila del tuo naso. Ma ripigliati, squilibrana. La vitalità, sarà anche una qualità, ma te l'hai solo nei piedi questa qualità. Insomma, basta, ma chiedete di esserci solo voi nel... anche noi e pensiamo che in questo momento sia necessario un po' di allegria. Forza ragazzi! Un momento! A cosa serve l'allegria se non abbiamo un po' di sensibilità per capire quando esprimere oppure no? È vero, a te non manca l'allegria, a te manca proprio il cervello! Sì, è proprio vero, non si può essere sensibili solo al ritmo, a tutto bisogna essere sensibili. Bisogna che tutte le emozioni ci bagnino profondamente, voi invece siete una massa di impermeabili. Ma ti rendi conto di quello che dici? Ho neanche un'emozione, allegria è un'emozione fondamentale. Ma stai un po' zitto, ma l'accendi il cervello prima di parlare. Eh sì, il mal di questa favola è proprio questo, la chiusura in se stessi. Ogni colore vedeva solo e soltanto la propria ricchezza e la propria bellezza, ignorando e disprezzando quella degli altri. E questo cosa portava? L'incapacità di comunicare, di dialogare e l'impossibilità di realizzare qualcosa insieme. Era necessario cercare un rimedio a questa situazione. Ho deciso allora di scegliere il colore vincitore, che avrebbe annullato la varietà delle caratteristiche, colorando il mondo solo di se stesso. Così pensavano, non ci sarebbero state più discordie. Un applauso di incoraggiamento. Bravi! Bravissimi! Cerco il tuo colore.
gli occhi aperti verso il cielo blu. E io sto guardando dove guardi tu. Da lassù tutto giallo risplende, il sole d'oro. E nel blu per te lo disegno e poi lo coloro. Quando canti la tua voce è così candida, come neve che a Natale imbianca la città, tutta la città. E quando ridi la tua voce è così limpida, come l'acqua di una fonte che un colore non ha, un colore non ha. Ho sentito che c'è uno che si fa chiamare il pittore.
deciso di dominare tutte le diversità. Il colore che vincerà il concorso di pittura sarà il colore guida e dipingerà con se stesso tutto il mondo. Ma scopriamo che questo misterioso pittore della vita.
Bravi! Bravi!
maestra, su! Ok, solo un ultimo pensierino dalla parte delle maestre ai bambini. Stefania.